Ehi ragazzi, siete pronti per una nuova amica? Sì, ciao a tutti! Oggi ci siamo io e mamma e le nostre amiche principesse e fatine. Oggi avremo una nuova amica, infatti oggi apriremo una nuova fatina. Ieri abbiamo aperto questa senza fare il video, però oggi proveremo una nuova fatina e vedremo se è rara o normale. Ok, vai, prego. Aspetta. Questa di qua si apre. Beh. La fatina che volevo io. Ok, questa è Clio. La fatina Clio. Il mio nome è Clio, sono una fatina espansiva e sempre sorridente. Con la mia bacchetta magica ho il potere di far venire il buon umore alle persone e scacciare la tristezza grazie ad un prodigioso fluido miracoloso. Mi piace divertirmi e il mio colore preferito è l'arancione. Sono nata il 12 settembre come simbolo fiocco arancione. Sono la fatina della simpatia. Ora è una nuova amica nella tua collezione. Esatto. E questa volta è normale, non è rara. Perché alla mia prima bustina delle fatine mi è uscita questa rara. Non è mai successo. E ora è uscita normale. Ok, quindi ora? Quindi ora mangiamo un bellissimo marshmallow. E poi che devi dire? Ciao a tutti. Alla prossima. Ciao ciao!